San Germano di Capua. Sono una ventina i santi di nome Germano. I più famosi sono San Germano Patriarca di Costantinopoli dell'VIII secolo, autore di grandi opere teologiche, San Germano di Parigi, San Germano di Chieti, quello festeggiato il 30 ottobre e San Germano Vescovo di Capua, figlio di due illustri cristiani della nota cittadina campana. San Germano di Capua vive nel VI secolo e al centro di vicende ecclesiali chiamate lo scisma di Acacia, che vide il Papa Ormisda impegnato per la sua composizione. Di San Germano parla anche San Gregorio Magno, sottolineandone le virtù. Alla sua morte venne sepolto a Capua Vetere, ma è venerato in tutta la campania. Preghiera Glorioso San Germano di Capua, oggi ti eleggo mio speciale padrono. Sostieni in me la speranza, confermami nella fede, rendimi forte nella virtù. Aiutami nella lotta spirituale, ottienimi da Dio tutte le grazie che mi sono necessarie ed i meriti per conseguire con te la gloria eterna. Amen. Glorioso San Germano di Capua, oggi ti eleggo mio speciale padrono. Sostieni in me la speranza,